Valerio Nadal, buongiorno. Buongiorno Bruno, buongiorno. Valerio Nadal è presidente della Condifesa, settore agricoltura. È un settore che probabilmente affronta delle problematiche completamente diverse dalle attività commerciali, dai negozi, ma condivise con queste attività. Mi puoi raccontare come in questo momento vivono, in funzione appunto della pandemia del coronavirus, i tuoi 8.400 soci? Ma guarda Bruno, questa mattina proprio abbiamo fatto un consiglio provinciale, interprovinciale, con il consorzio di Treviso, Belluno e Vicenza. Cosa ho percepito dai miei 15 consiglieri? Ho percepito che c'è tanta preoccupazione, non nascondiamolo. Questo momento di pandemia dove ci vede purtroppo siamo attaccati da questo nemico invisibile e non sappiamo come difenderci, perché così è la realtà, non sappiamo dov'è e non sappiamo neanche come difenderci. È una preoccupazione che hanno tutti. Devo dire che il mondo dell'agricoltura, e fare anche i complimenti, sta reagendo molto bene. Perché? Perché c'è questo cambiamento anche nel settore della commercializzazione dei propri prodotti. Io, come tu sai, io ho una cantina, cioè oggi ci sono delle attività che soffrono di più, delle attività che soffrono meno. Ma è anche vero che l'agricoltore ha saputo trasformare quello che era un mercato abitudinale, mi riferisco ad esempio al settore del vino, settore Oreca, noi da un mese non vendiamo una bottiglia, cioè oggi i locali sono chiusi e pertanto comunque non c'è commercio in quel settore. Ma è anche vero che ci siamo impegnati e adeguati a quello che è un mercato, chiamiamolo di emergenza, rapporto con i nostri clienti, consegne a domicilio, consegne ai nostri clienti che abitudinalmente venivano a prenderselo il vino, perciò il contatto è rimasto. La fornitura comunque ci pensiamo noi, con le dovute comunque cautele, però comunque abbiamo saputo reagire a questo cambiamento di realtà commerciale, non solo sul vino, però mi riferisco anche, questa mattina avevo anche dei rappresentanti del florovivaismo. Il florovivaismo stanno soffrendo in questo momento qua. Perché? Perché le piantine e i fiori di solito si mettono in primavera. È anche vero che abbiamo del tempo, perché le piantine possiamo metterle anche a maggio. L'anno scorso non dimentichiamoci che purtroppo nel mese di maggio ha piovuto parecchio e sono riusciti comunque a fare l'intervento anche nel mese di maggio. Perciò dico, il mondo dell'agricoltura cerca e sta cercando con le loro idee, il loro intuito, cioè nella preoccupazione cercano comunque di dare delle risposte, come lo hanno sempre fatto, è nel nostro DNA, è nel nostro modo di fare. E ti faccio una domanda, Valerio, che ritengo sia molto importante, alla quale penso che tu abbia affrontato già il problema e penso che tu possa darmi anche una risposta. In questo momento cosa vi aspettate dallo Stato e qui sta la domanda delicata, se prevedete che ritornino a mettere in funzione i voucher che per voi erano indispensabili per poter occupare delle persone al momento del bisogno. Ma questo qua, guarda, noi lo chiediamo a gran voce. Purtroppo i voucher sono stati eliminati un anno fa, 2 anni fa, e era un mezzo che era pratico, snello, semplice e attuabile al momento. Davano la possibilità a quel pensionato, a quel studente che comunque era a casa, di poter impegnarsi all'interno delle nostre aziende nelle regole del rispetto del sistema, perché è così che andava, però comunque riusciva a soddisfare quelle che erano le normalità operative delle aziende agricole. Oggi
il settore dell'orto, menzionavo prima florovivaismo, oggi il problema degli asparagi, manca personale nella raccolta degli asparagi. Io ho avuto il problema, pensate che noi abbiamo diversi ettari per la potatura, è iniziato il problema del coronavirus, una squadra di persone che venivano a fare le potature, quando hanno sentito e percepito il problema sono andati a casa e abbiamo dovuto sostituirli, e non vi dico le difficoltà, con il personale all'interno dell'azienda. Praticamente avevamo lavoro in cantina, la quotidianità della cantina, e in più dovevamo terminare le potature perché il tempo stringeva. Io spero che comunque questo governo al più presto sia in grado di dare questa risposta, che è una risposta, parliamo sempre di semplificazione. Il voucher era una semplificazione, era semplice, ci dava la possibilità il confinante, il pensionato, il vicino di casa che è nostro, che è cresciuto nel mondo dell'agricoltura, che aveva l'esperienza dell'agricoltura, che conosceva il lavoro dell'agricoltura, di poter comunque dare una mano alle aziende. Nel nostro caso comunque parliamo delle potature o delle raccolte, delle vendemmie, ma comunque nel mondo dell'agricoltura in generale, sul florovivaismo o quanto altro, insomma. Io spero, e lo speriamo tutti, tutte le associazioni sono impegnate finché il nostro governo ci dia una risposta. Ecco, tu hai toccato un argomento importante che è quello della raccolta dell'asparago. La raccolta, perché il vivaismo va bene, hai detto possiamo anche aspettare qualche giorno, però l'asparago sta uscendo adesso, questa è la stagione dell'asparago. Se tu vai ad aiutare un tuo amico che ha la cultura dell'asparago e in questo momento venisse qualcuno a controllarti, tu non lo puoi aiutare perché non ci sono i mezzi per poterlo fare. Purtroppo no. Purtroppo quello che era, guarda Bruno, io parlo anche della vendemmia perché è stata la mia esperienza, sono nato nel mondo dell'agricoltura, ma come è l'asparago, come sono tutte le cultivar stagionali, perché comunque l'asparago è una cultura stagionale, è una cultura che ha un riferimento in questi 2 mesi qua. Non è che sia un lavoro annuale, è un lavoro di stagione. Purtroppo io ho degli amici che abitano qui vicino a noi, ma per non mettere in difficoltà sia l'azienda e sia noi stessi, purtroppo non possiamo dargli una mano. Non possiamo andare a dargli una mano. Bene, e questo allora, mi dispiace tantissimo. Allora, approfittiamo di questo momento perché questa intervista va su tutti i social e potrebbe anche arrivare con i tuoi mezzi, arrivare anche in alto. Io vorrei che tu facessi una richiesta specifica in qualità di presidente della Condifesa con 8.400 soci, perciò non è l'associazione ludica del quartierino, è un'associazione che può pesare, che tu facessi questo invito direttamente e poi arriviamo ai saluti, però con uno spirito diverso dopo esserti sfogato. Vai. Ma guardate, io mi rivolgo a chi ci rappresenta politicamente, perché noi abbiamo bisogno di un riferimento politico, perciò mi riferisco alla regione, a livello nazionale, a Roma. Cioè, cercate di fare in modo che questo strumento che dà una risposta immediata, perché la dà immediata, non la dà fra un anno o fra un mese, possa essere attuabile e praticabile al più presto. Perciò io chiedo a chi di dovere che si attivi in questo settore per fare in modo che nel rispetto delle regole di entrambi, sia dell'operatore e sia dell'azienda che utilizza i voucher, perché nel rispetto reciproco di tutti, di entrambi, si possa comunque utilizzare questo strumento che si utilizzava nel passato e andava benissimo, ma purtroppo siamo in Italia che quando troviamo delle cose che vanno bene le sostituiamo, le complichiamo. Perciò io mi auguro e chiedo a voi
cercate comunque di fare presto, perché ne abbiamo bisogno. Valerio, io non vorrei dimenticare di mandare un pensiero a coloro che sono in prima linea a lottare per difendersi da questo, tu dicevi, nemico invisibile. È vero, non lo conosciamo, non sappiamo da dove arriva e dove andrà, e perciò un pensiero di ringraziamento nei confronti di chi è in prima linea e che sta cercando di salvaguardare la nostra salute. Ma questo è il nostro pensiero nei confronti di chi in questo momento qua mette a rischio la propria salute per difendere la salute degli altri. Questo vuol dire altruismo, questo vuol dire la società, questo vuol dire il pensare agli altri, il dare tutto per gli altri. Perciò io lo dico sempre, l'ho detto anche questa mattina nel mio consiglio, il ringraziamento va a tutti a 360 gradi, alla regione, che comunque il nostro governatore è sempre sul pezzo e è sempre impegnato, basta guardarlo in faccia le poche ore che comunque dorme, vedi che è una persona che si sta impegnando, tutti si stanno impegnando a tal proposito nei ruoli che comunque di riferimento che rappresentano. Perciò un mio grazie personale, ma un grazie anche di tutto quel mondo di 8.400 soci che tu dicevi prima, Bruno, che rappresento. È rivolto a tutti loro. Io spero che adesso sarà Pasqua e voglio fare gli auguri a tutti di una serena Pasqua, però non solo una Pasqua di pace, ma abbiamo bisogno di una Pasqua di salubrità, di salute e di certezze. Non sappiamo quando finirà, noi sappiamo che comunque finirà, questo sappiamo, perciò io mi auguro che finisca presto. Valerio, io ti ringrazio per avermi concesso questo spazio e speriamo che con i mezzi di Veneto Globe, che vuol dare con questa trasmissione voci cioè voci dal territorio e voci da chi è colpito direttamente da questo grosso problema, possa dare un aiuto sia a voi, specialmente per l'agricoltura, nella quale io credo moltissimo. Ti ringrazio dello spazio e vediamo di sentirci magari fra una settimana per fare il punto della situazione. Buona Pasqua a te, a tutti, a tutta la tua famiglia e a tutti i tuoi associati. Grazie. Grazie mille anche a voi, un saluto a tutti, vi ringrazio e sarò sempre a vostra disposizione. Grazie, buona Pasqua.